E EUTANASIA Non vuoi dormire, i tuoi occhi si chiudono come petali nel calar del sole. Non vuoi morire, le tue labbra mentono come il silenzio delle tue parole. Hai perduto il mondo. Quel tuo viso, il tuo sorriso, adesso scavi nel fondo più profondo, come se oltre il tempo fosse inciso. Provi, riprovi, non trovi. Un altro Eden, un nuovo inizio. Un lungo volo, un precipizio, il tuo tramonto, il tuo calore, i tuoi ricordi, il tuo dolore. Latente, latente, come un sogno che barcolla al tuo respiro. Intermittente, intermittente, come un cuore che batte e sbatte su un destino indeciso, che vaga, che vaga, come l'anima di un uomo ucciso, che veglia, si sveglia. Senza lamento, nessun tormento. Come il sonno, come l'eterno, come una vita senza una vita.